Zucchine alla scapece per quest'estate? Light. Ingredienti: zucchine con fiore, insalatina di misticanza aromatica, un olio di prezzemolo, un pesto di curry thailandese, uovo, olio di semi e un goccio d'olio piccante. Cominciamo dalle zucchine, semplicemente sbollentate in acqua salata. Cottura? Beh, in base alla grandezza delle zucchine. Tirate sulle zucchine quando ancora saranno leggermente croccanti, perché poi piano piano comunque avranno il tempo di rilassarsi. Mettiamoli in acqua fredda, anche questa salata, e li lasciamo riposare. Andiamo a fare la maionese. Pasta di curry, uovo intero, aggiungiamo a filo l'olio. Aggiungiamo a filo qualche goccia d'acqua. Zucchine pronte. Adesso le pariamo per la presentazione finale. Così. E facciamo in questa maniera. Ci aiuteranno poi anche a dividerle quando saranno messe a tavola. Le asciughiamo un poco, così, e le cominciamo a mettere nel piatto. Poi potete utilizzare un piatto più piccolo, più grande, ne potete mettere di più, fate quello che volete. Condiamo con la nostra emulsione al curry verde. Mettetene abbondante. Questo è l'olio piccante che facciamo col curry rosso. Un po' di rucola, un po' di sciso rosso, broccolo, coriandolo e un po' di gentilina. Chiudete, se volete, sull'insalata con qualche fiocco di sale. Le zucchine alla scapece light sono pronte. Con me non hanno funzionato, ma chissà, magari con voi fate i bravi.